E' il GAME! Dai, ok! Libero, libero! Tomazzo, Tomazzo! Lungo, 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 lungo! Occhio, Guerro! Siamo larghi, uscire, swing! Aprire, aprire, aprire! Massimo vuole il tuo! Mi apri! Purtiamolo giù! Usciamo! Apri! Facci pe! Ti vienci, raga! Subito, nel video, così, acchiappata. Adentro! Forte difesa! Forte difesa! Forte difesa! Molto! Quanto? Siamo all'altro, certo! Guarda, guarda! Guarda! Apri! Buon giro! Forte difesa! Questa Italia! Questa è l'altro! Partite che non contano un cazzo, però... Le sbocciate sulla sideline sono totalmente... Poi ogni tanto sentite un po' le stazioni di gente che parla di argomenti assurdi. Sì, sì, che non c'entra fondamentalmente un cazzo. Che uno dice, magari si sbatte a fare il commento serio del Prismi, no? Occhio zero, neanche ci provo. Partiti in offre, spero un grande, ma fatti così. Spero in pari, in pari... Cioè, dove ti serve? Io ne ero. E te? Bello, Rodri! Eh, no, infatti, una delle ragioni che mi ha spinto, proprio un po' per fare questo... rompere il ghiaccio di questo Covid, che effettivamente, guarda che non credo ci siano molti... tornei al momento, eh. In Inghilterra siamo ancora... che non possiamo neanche fare la partita, neanche... ...dietro, indietro, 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 indietro! Lo voglian lasciare! Lo voglian lasciare! La difesa! Tello, Luco, tello, Luco! Sinistro, tello! Non ho quasi visto. Niente. Tagliere! Forse riescono ad organizzare i campionati mix... Papparabisi! Papparabisi! Ah, perché di solito è vero, quello... Papparabisi! Tutti in forza, per noi. Rimini, Miramare... Bronx... Sì, c'è Rondriona! Perca vacca! C'era bella, è creata, è bella! Sta centrale, sta centrale, voi verso, Pantopo lungo! No, se sono... Sinistra! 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 Destro! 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 Vieni dietro! Destro! Dai, mezzo! Mezzo! Sinistra! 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 Sarvo attaccati! Sarvo attaccati! Sinistra! KETZ! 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 Andra, andra! Nooo! Cristo! Respirare! Con calma! Vieni! Fate destra! Vieni! Avanzate per i portatori! Avanzate per i portatori! Verso! Simo! Dalf! Non più! La Coppa torna via sotto! Lunga, lunga Coppa! Lunga Coppa! Lunga Coppa! Roba tua! Non è finita! Larghi! Coppa lo vuole il tuo! Coppa! Coppa! Pronto! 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 Coppa! Coppa! No! Certo! Non c'è visto! Fuori! Un disco! Un disco! Guarda! C'è un disco di teere! Quello lì! Staccalo! Quanto partiamo? Muro! Muro! Partiamo muro! Un disco! Sinistra! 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 Bravo! Sinistra! Ancora! Sinistra! Destra! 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 Tutto destra! Destra! Sinistra! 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 In alcuni casi, come questo, sono rimpegnati in altre costruzioni, hanno offerto il loro sostegno. E' una cosa collaborativa, diciamo. E poi stoppo. La cosa che c'è dall'inizio. Vecca balla! Vola, vola, avanzare, dai, vola! Forza a destra! Destra, corta, destra. Volo, volo, guarda, guarda! Mezzo, non ti marca! Guarda ultimo! Guarda ultimo, non farlo sparare, non farlo sparare! Da fuori, in lato! Destra, destra! Vado, vado, vado! Edo, non ti fai mangiare queste cose. Guarda, tienilo, tienilo! LARGHI! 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 Quando inizia finisce, ricordatemi il frontevo Vai Lati! Vai Lati! Lati, Lati, Lati lo mangi! In piedi, in piedi! Tieni lato, bravo! Ok, va bene, Lati, Lati! Non farlo giocare! Tello! Pressione, Kess! Kess, prestalo! Prestalo, Kess! Bravo, Eddo! Bravo, Eddo! Forte ancora! Forte ancora, non mollare! No, no, pompa, no! Visto, dietro! Vai Para, vai Para! Bravo, Tello! Sinistra! Sinistra! Visto, non farlo pozzare però, cazzo! Visto, dietro! Visto, dietro! Visto, dietro! Sei! Vai Censco, vai Censco! No, no, no! No, no, no! Scendi! Ok, sta bene! No, no, no! No, no, no! Inizia! Quando è te? Quando è te? Censco! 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 Spara, Lugo! Vai Lugo! Sei solo! Uno di qua! Uno di qua! Sentiti al post! Sentiti al post! Prendi Panto! Murà, Murà, Murà! Chieni quello! Rodri! Parti, Rodri! Uno! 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 Meglio, Rodri! Censco! No, no! No, no! No, no! Sono in due! Visto, devi togliere il tuo dal lungo! Devi stare verso! Presta! Fanto! No, no, no! Rodri! Mura, mura, mura! Occhio! Dai Censco! Dai, Censco! Forse, Censco! Forte! Pressalo! Varo! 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 Oh! Rifiatare, rifiatare, raga! No, di chi è? Uno, uno! Sono passato a 9! Tresso lungo? Oh! Sento lungo? Oh! Esci! Oh! L'hai vinto! Oh! L'hai vinto! L'hai vinto! Oh! Oh, questo qui di chi è? Rega, non stiamo a casa. Domanda legittima. Adesso... Facciamo ancora una mirror a questo punto. Si, si, sta andando a dio. Mi stanno infendendo. E' bravo a renderti conto che sei un drogato. Adesso mirror, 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 mirror! Vai Rodri! Vai Rodri così, tienilo lui! Tieni, lo tienilo! Bravo Fanto, bravo Fanto! Rodri tienilo davanti! Rodri vuoi diverso! Rodri! Rodri! Davanti! Davanti! Fanto, Fanto, Fanto! No, Kess, Kess, Kess! Davanti, Kess! Kess, Kess, avanti! E' mirror! E' mirror! E' mirror! E' mirror! Un po' a destra, a destra! Sei solo, solo! Sei solo, sei solo! Attaccalo! Verozzi! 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 No! Non molliamo a sinistra! Verozzi! Verozzi! Sinistra! Sinistra, sinistra! Sinistra! Oh! Verozzi! Verozzi! Cani e porci sono in inglese. Dimmi. Grazie. Adesso arrivo. Grazie. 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 Grazie para. Mi arrasso. Mi arrasso. Mi arrasso. Mi arrasso. Mi arrasso. Davanti. Destra. Destra. Davanti. Sinistra. Sinistra. Davanti. Sinistra. Destra. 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 Bello. Il gran classico. Dai, dai. Ande, dai. C'è un po' di città. Un po' di città. Un po' di città. Un po' di città. Avanzare noi. Avanzare la rocca. E lo mettete uomo. E lo mettete uomo. Non rischiate. Non rischiare lancio. Non saltare passaggi. Ragazzi, non saltiamo passaggi. Avanzare il po' di città. Raccoglio e gioca. Raccoglio e gioca. Gioca, difesa. Sinistra, sinistra. Sinistra. Fanta, fanta, fanta. Gioca, gioca, gioca. Vai in guerra. Lungo. Sinistra. Chiudilo. Vai, vai, vai. È bene. Ragazzi. Stai ancora poggiando. Dai. La partita era tipo. Ritagli, ritagli. Non saltare passaggi. Dove cazzo guarda qui. Dai, vada. Ok, bravo, bravo. Stai lì. No, non a quello. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Facciamo Endor. Panto c'è. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Uomo sinistra. Cervo, che è fatto? Cervo, fatto, che è fatto? Vado io, vado io! Aram, Aram! Gioca! Sinistra, sinistra! Dai ragazzi, para, para! Cambiamo anche noi! Cambiamo anche noi! Sali te, sali te! Ma raga, è una zona... E' una zona... Ancora! Lo scudo! E' qui, d'alto, è qui, d'alto! Lugo, lugo! Dai, guarda, dai! Dai, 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 difesa, difesa! Peccato, ok, ci stava, ci stava, però meglio la prossima! Ora difendi, ora difendi! Dai, dai, dai! Vogliamo smarcarci! Parà, sono attaccato! Vogliamo smarcarci! No, lungo! Non di dritto! Guarda davanti! Non vogliamo, raga! Stanno attaccati! Siamo meccanici, rega! Siamo meccanici, non c'è flusso! Adesso! Dallo, vecchio! Bisogna andare avanti! Lo vogliamo! Dai, resistere! Fatto! Guarda dai, dischi semplici! Dai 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 bravi ragazzi grazie Siamo finita Forse 18 Capite che si possa liberare Ci stiamo liberando Stiamo soltanto pagliando Qualche lancio per frevano E qualche scelta Però la partita è apertissima Venga carichi dai Una nicchia Raga Emilio Davanti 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 Scambia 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 Interrompere Sinistra Sinistra Solo sinistra Vai Pressione Cervo Sinistra Sinistra Davanti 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 Cervo Non questo Aspettate No Un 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 Arcolgono Davanti Cervo Facciamo il classico Va bene Va bene Uguale Venite di qua Vieni bene Verso Vai Cervo Vai Cervo Continua Torna Trotri Cervo Allunga Allunga Resulta Scatti lunghi Così Guarda che c'è fatto Sono cotti Ragazzi Veniamo verso Facile Verso Facile Verso Facile Teniamo lungo Il campo Teniamo lungo Il campo Teniamo lungo Il campo Destra Destra Filo Vai Farra Murat Sì Sì Tu hai dato un commento Tu dai un commento vero Uniziato che era tutto pieno qua Adesso hanno smobilitato Ma inquadra anche il cielo Perché 8-3 Esce Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Simolo bruci lunga Adesso Un strato Dai E' c'è Vito E' In moto In moto E' muro E' muro Rodri E' muro Seguilo Davanti Mezzo Davanti Mezzo Destra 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 Mezzo Davanti Davanti Viene verso Vole Prende Disco Verso Mezzo Mezzo Destra Sinistra Sinistra Uno Sinistra Verso Rodri Rodri Il tuo Destra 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 Sinistra Sinistra Attaccati Rodri Destra Sinistra Raga Attaccati Davanti Non vogliamo Sì 1, 2, 3! Non guardare di là, cerca di aprire! Bravo Cesco! Destra, destra! E se ne va! Sparisce nei frumi! Para è tuo, il tuo è l'uomo! Verso, viene verso! Attaccati! Destra, destra, destra! Togli il set! Togli il set! Bravo! Verso! Classico! Classico! Amr! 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 Guarda, guarda, guarda! Giocca il tuo! Giocca il tuo! Enzo! L'ho fatto! Enzo! Bravo! Bravo! Sei più gloria nella presa! Lo so, però le mie gambe chiedono attacchi! Bravo! Molto entusiasmo, ecco, questa finale! No, siamo col fiato suspenso! Ammaliati! Ammaliati! Invidiosi, ammaliati! Ammaliati, invidiosi! Ammaliati, invidiosi! Ammaliati, in maggiare! paziente! Li ammaliati! Ammaliati! Un sacco! Ci abbiamo parlato! Noi, vai a fare! Noi, vai a fare! Bravi, così facile! Rimaniamo in linea! Larghi, no! No, no, no! Facile! Prendi adesso! Prima attaccati! Prendi! Ci vedo meglio e magari nel settimbre Allora, il gioco è un gioco Che è il gioco Che è un gioco Che è il gioco Un gioco Che è il gioco Hai visto Jonathan? GAMES sono over Time è over Quindi cassa, adesso? La partita Non sapevo che era Vedi che qualcuno si usa la partita. Prendiamo i metri, così, larghi! Guarda! Guarda! Prendiamo i metri! No, credo ai 13. Questo credo che sia il 5 minuto. Allora 12, sì, 12. Partita ai 12! No, questo è 5 minuto, allora! È già finita, sta ricominciando il disco. Dopo ti do un bel premio. Hanno perso. Dopo ti do un bel premio. Per chi ha cresciuto. È il capo 1, cioè... Fate cambiate voi due, adesso. Rodri e... Rimare Mirro! Matto gioca, Matto gioca! Ok, ho capito che devo purtroppo andare a prendere. Tutti sotto! Tutti sotto! Tutti sono arrivati! Ficca troia! Ficca troia! Davanti, ragazzi! Davanti! Dai Rodri, pressione, pressione! Davanti! È Mirro! Davanti! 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 Dai in mezzo! Davanti! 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 Avanti! Davanti! Stiamo davanti! Destra! Dai! Dai, dai, dai! Stiamo davanti! Destra! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.